terra di passione. Non è solo sport, ma sogno e tradizione. L'azzurro nelle vene. Un legame viscerale. E guardandolo come tifoso è stata la cosa più bella che abbia dato Dio al calcio. L'idolo senza tempo. La città mai non dimentica. Diego Armando Maradona. Per quanto mi riguarda è un mito, forse più di un mito. Che dai nonni, dai papà, stanno andando i figli, i nipoti e tutta Napoli si ricorda di Maradona. Questa è una cosa bellissima. Ecco, io credo che Napoli e i napoletani devono veramente molto alla figura di Maradona, perché è stato un coraggioso nel far conoscere al mondo intero cos'era Napoli e cos'erano i napoletani in quel periodo. Ancora oggi, con le vostre generazioni, è un mito, è una leggenda. Non lo paragono a Dio, perché non voglio andare oltre, però ci siamo quasi. È stato molto emozionante giocare la partita del cuore, la partita per il Vaticano a Roma con lui nel 2016. Avere l'opportunità di poter giocare insieme a lui è stata una cosa meravigliosa, insieme al proprio eroe, no? Ho avuto la possibilità di rivederlo e stare a contatto con lui e parlare con Diego. È una cosa indescrivibile, ragazzi. Sono cresciuto con lui, le sue gesta. Il suo sogno era quello là di giocare in nazionale e di vincere il mondiale. Li ha fatti tutti e due. E poi disse che voleva vincere a Napoli e anche vinto a Napoli. Ma non credi che esisterà un altro Maradona, perché è stato unico. E nell'immaginario collettivo mondiale Napoli è legata per sempre a Maradona e Maradona è legato per sempre a Napoli. Stare in campo, entrare in campo, che ci dava già l'1-0 virtuale, diciamo. Maradona è unico e solo. Maradona è stato creato e poi quella chiave, lo stampino di Maradona è stato sciolto nell'oro. Un uomo straordinario, con tutti i difetti dell'uomo, i pregi e i difetti dell'uomo, ma un uomo straordinario, un uomo generosissimo, un uomo di cuore. Ricordo anche quando c'è stata la presentazione, si pagava 1.000 lire il biglietto e eravamo 80.000 persone, io c'ero. Per i napoletani non sarà mai un uomo comune. Diego è sentimento, unione, eroe del popolo. Popolo che vive ogni tradizione al di là del tempo. Che sa condividere anche la gioia di un gesto, che si emoziona ancora, perché sa che lui è tornato.